No! No!! No!! ember! wait! benissima! no! no! benissima! basta! basta! Maria! Vengo anch'io, Maria! Katia! voglio ballare pure io! per io! dai dai! balliamo tutte! L'unica cosa è il vento di più Vai, appena in là Sognare, sognare, sognare Sognare dei toghi che mangiano gatti Ute pettigosi che mangiano qualche boi Rubare il vento a un aquilone Gridare senza una ragione Correre forte come pazzi Vedi tutti sopra i sassi Vivere adesso e non domani Durare i titoli sopra Vedere la pioggia dalle mani Senza tempo e senza boi Senza boi Questa qui la buon kinder Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti